Oh, Chiava, ricordo sempre che sono la tua paura Certo, Nala Cercatevi di non fare ritardo D'accordo, ci vediamo dopo verso la sera Ok, a dopo Ciao gli uccelli, ciao leoni, benvenuti a Ghost House Mamma mia, dovevamo entrare nella porta misterioso Certamente, andiamo a vedere nel palazzo di paura Eh già Ok Cic, clac Madonna Che c'è mancato poco Che panico Certo Dai Chiava, torniamo nel nostro regno Va bene Buona serata Anche te gli uccelli Ciao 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 leoni Andiamo Flav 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 Ciao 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 a tutti Ciao a tutti Grazie a tutti.